E' un'altra parte. Senza favore! Oh, cagirà! Ma che seguito? Dario, non ci va a fare un fallotto. Dario, Dario! Dario! Aspettate! Non è a testare, ma non è a testare. Non è a testare, non è a testare. Dario, aspettiamo che ripartiamo un secondo nero. Ma che belle! Da, una testa! Ok, abbiamo, ci sono compagni. Occhio, non è chiaro, non è chiaro! Non farà mai! Oh, oh! Non farà mai! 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 C'è un canotto oggi avvitatura Ah si, un canotto dico avvitatura Raddoppio sempre Tira, tira, tira Va bene, non ti ci avvicinare, ti raccicci prima Oh, ho anche la videocamera Giocata all'altra fascia Mi è da gioco Oh, ho sì Oh, ho sì Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.